Sangue, aggressioni, 2 feriti a colpi di macete e una città che ha paura. Ennesimo episodio di violenza nel centro storico di Venezia. Stavolta avvenuto alle Zattere, una zona che vede una forte presenza di turisti durante il giorno, ma anche molti residenti di tutte le età. Tra chi vive e lavora qui, poca voglia di parlare, c'è chi conosce di vista queste famiglie. 2 cittadine tunisini, infatti, sono rimasti feriti, uno in maniera lieve e uno più grave, con ferite, tagli e 15 giorni di prognosi durante uno scontro tra 2 bande di nordafricani che hanno usato armi bianche, spray e peperoncino. E non sarebbe il primo caso che coinvolge i tunisini appartenenti a 2 distinte famiglie, come rileva la polizia, che sta indagando sull'episodio, una sorta di faida che rischia di innescare una violenza sempre più forte. Preoccupazione se n'è certamente, perché questi ultimi episodi sono veramente gravi noi abbiamo il polso della situazione perché Venezia è una città che vive intorno alle comunità di vicinato, per cui tra di noi ci parliamo e sappiamo cosa succede, se ci sono movimenti strani, quindi siamo preoccupati. I 2 feriti si sono presentati al commissariato denunciando di essere stati aggrediti dai rivali a colpi di arma da taglio, senza però fornire particolari sulle cause dello scontro. I 2 erano appena usciti dall'ospedale dove erano stati medicati e secondo la questura la tensione tra le 2 famiglie è da inquadrare nel controllo in città di traffici illeciti, una situazione che i residenti chiedono di affrontare con la repressione, con iniziative sociali e sfruttando la forza della comunità che vuole reagire. Farci coraggio e nutrire il senso di appartenenza. In questo senso fondamentale, importante, sarebbe la figura del vigile di quartiere. Noi sappiamo dove nascondono la droga, sappiamo dove si incontrano, lo sappiamo, avremmo bisogno di dirlo a qualcuno, di qualcuno che ci ascolti. Capiamo che la polizia è oberata da tanto lavoro, ecco che la figura di un vigile di quartiere, come uno di noi, uno della comunità, potrebbe fare la differenza.